Allora, ricostruisco una variante della Peasant Tile Ce ne sono mille varianti e questa è una delle mie preferite Vi faccio un tag rosso, uno spottino La coda la facciamo in gallo Rosso Faccio un rib sempre in rame per robustire il tutto Poi prendete tre o quattro piume di fibre di fagiano Un gallo Corrigiate una rame E poi gli fate un piccolo torace in pieno di lepre Un po' Ciao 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 Salve Il nostro maestro quello Ecco pronta la nostra variante della Peasant Tile Anche questa è sempre un'imitazione tutt'ottombe Ammo 14 questa Questa è una mosga fatta piccola 14-16 la uso tanto nel 18-20 soprattutto Questa è un'imitazione tutt'ottombe